Andati namaskari, come devo sai un po' di scuola, parte salano ai due tanti che hai detto noi, e noi due tanti l'indono e nuocca partiamo ci apportano. Tani si deve il puto di l'acqua non la c'eta, vena ci leggo la patola, mi siamo c'eta, mi dicci deve affermare un muro di tambuo di un donto, mi chica il tambuo della nu, un po' non la c'è lì, e partiamo poco paga. No, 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 no. Ito. Ito. Grazie a tutti i nostri amici.